Terribile schianto nella notte lungo la Treviso Mare a Roncade, 3 vittime e 3 feriti. I testimoni dell'incidente raccontano un boato come un'esplosione. Salgono a 29 le croci sulle strade della Marca da inizio anno. Comunità sconvolte per la fine di Valeria Orsoni, Ludovico Brunello e Dominga Orsato. L'incredibile coincidenza: il 31enne abitava nella stessa via della pensionata schiacciata ieri dal cemento e caduto dal tir a San Biagio. Il papà straziato dice dolore troppo grande. Verso l'accusa di omicidio stradale per il 33enne alla guida del tir che ha perso il carico uccidendo Dina Zanatta, ma indagini anche su altri eventuali responsabili del dramma. Il 18 maggio aveva perso il controllo della moto e si era schiantato lungo l'Alemagna. Il 23enne Marco Zornio di Conegliano è morto dopo 3 settimane. 34enne di Asolo sotto il nubifragio finisce con l'auto nel muson, si aggrappa a un ramo mentre la corrente trascina la vettura, i carabinieri si tuffano e lo salvano. Il racconto dell'uomo e dei militari eroi. Oltre un centinaio di chiamate ai vigili del fuoco per il maltempo che ha colpito tutta la Marca tra ieri sera e le prime ore del mattino, nuovi pesanti disagi in queste ore. Iniziata a Treviso la raccolta firme promossa da Coalizione Civica per dire no all'aumento delle tariffe di biglietti e abbonamenti del trasporto pubblico urbano. Ultimo giorno di scuola a Castello di Godego, polemica dopo che i bambini delle scuole elementari hanno intonato Bella Ciao, canzone inopportuna tuona il sindaco che chiede un incontro alla preside. Tutto pronto per la finale di Champions League tra Inter e Manchester City. I club dei tifosi nerazzurri della Marca si organizzano per guardare la partita e sognare la vittoria. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati con il telegiornale di Treviso. C'è un'ampia pagina di cronaca dunque in apertura e ancora una volta una pesantissima giornata sul fronte degli incidenti stradali. Lo schianto nella notte lungo la Treviso Mare a Roncade con 3 mezzi coinvolti, 3 vittime e 3 persone ferite. Salgono così a 29 le croci sulle strade della Marca da inizio anno. È da poco passata l'1 di notte quando il rumore della pioggia che sta scendendo in quel momento viene interrotto da quello che qualche residente descrive come un boato. Pensavo che qualcosa fosse esploso, è stato impressionante, racconta chi vive a pochi passi da dove si è consumata l'ennesima tragedia sulle strade della Marca. Sull'asfalto oggi restano i segni di quanto accaduto. Da una prima ricostruzione della polizia stradale di Vittorio Veneto, una Polo proveniente da Treviso che viaggiava in direzione Jesolo e un furgone Mercedes da 9 posti che sopraggiungeva dalla direzione opposta si sono scontrati frontalmente ai piedi del cavalcavia lungo la Treviso Mare all'altezza di Roncade a 2 passi dal centro commerciale L'Arsenale. Un impatto violentissimo, il van finisce nella scarpata che affianca la regionale 89. In pochi istanti sul posto arrivano i vigili del fuoco e i sanitari del SUEM. Ho sentito ma una botta normale, ma ho le finestre chiuse, tutto chiuso, non ho sentito niente. Ho visto trambusto, ambulanze, polizia e macchine che rallentava, nient'altro. Poi ha saputo cosa era successo? E dopo sono dentro perché mi dispiace e dopo ho saputo stamattina sul telefono cosa è successo. Per Ludovico Brunello, 31 anni di San Biagio di Callalta, per la collega Valeria Orsoni, 24 anni di Treviso, che viaggiavano a bordo della Polo, e per Dominga Orsato, 53 anni di Asolo, al volante del Mercedes non c'è purtroppo più nulla da fare. Coinvolto anche un terzo veicolo, sopraggiunto pochi istanti dopo lo schianto, feriti in modo non grave i 2 uomini a bordo di 34 e 42 anni e il 56enne che si trovava sul sedile del passeggero del van. Cosa sia successo lo potranno chiarire solo le indagini della Polstrada di Vittorio Veneto, intervenuta per i rilievi di legge e per ricostruire la dinamica del sinistro. Sulla carreggiata e sulla vicina scarpata restano i resti dei 2 mezzi, pezzi di lamiere volati anche a diversi metri di distanza. L'asfalto in quel momento era particolarmente viscido a causa della pioggia. Pioviginava, sì. Prima pioveva, ha piovuto tanto. E dopo pioviginava. Ora, di fronte a 3 vite spezzate, si torna a parlare della pericolosità della Treviso Mare. La Treviso Mare è nata pericolosa e ha fatto una superstrada in mezzo ai campi, in poche parole. Se non succede in fondo dove si deve fare la rotonda, succedeva un po' più in qua, ma succede sempre incidenti qua, sempre. Sono 4 le comunità sotto shock per la morte di Ludovico, Valeria e Dominga. C'è anche questa terribile coincidenza: Ludovico, il 31enne di San Biagio che abitava nella stessa via a poca distanza dall'abitazione della 76enne, morta ieri nel tragico incidente schiacciata dal pesante carico di cemento staccato dal tir. Una comunità sotto shock, tante comunità sotto shock, è una cosa spaventosa, un dolore grandissimo, dicono i genitori del 31enne di San Biagio. No, ma scherzi, Ludovico? No, mamma mia, che tragedia.
La notizia della tragedia sulla Treviso Mare e della morte di Ludovico Brunello arriva a Cavriè di San Biagio di Callalta, dove il 31enne viveva con la famiglia come un macigno. Il ragazzo abitava in questa villetta con i genitori, la mamma infermiera al Cafoncello, dove lavora anche il padre. In via Valdrigo, a poche centinaia di metri da dove ha perso la vita ieri pomeriggio Dina Zanatta, travolta da dei blocchi di cemento caduti da un tir. Il quartiere è ancora sotto shock per la tragedia della 76enne. Questa mattina si è trovato ad affrontare un altro profondo dolore. La famiglia Brunello era arrivata a Cavriè quando Ludovico, figlio unico, aveva 9 anni. I vicini lo ricordano così. Sì, si frequentava sempre con i miei figli, qua veniva spesso a giocare, sì, lo conoscevo bene. Dolcissimo, simpaticissimo, era... Mamma mia, che brutta cosa mi ha detto. No. Mamma mia, poveri genitori. È mancato da poco anche la mamma di lui, la nonna, mamma mia. I genitori oggi sono chiusi nel loro straziante dolore. Rispettate il dolore, per favore. Capite il nostro di dolore, che è grandissimo, che è grandissimo. È una cosa spaventosa da dire. Ludovico aveva frequentato l'istituto Alberini, dove era nata la sua passione per la cucina, ma amava molto anche viaggiare, aveva trascorso un periodo negli Stati Uniti e sembra stesse progettando un altro viaggio, forse in Australia. Da qualche anno lavorava come chef nel pub Helmut di Treviso, dove aveva conosciuto Valeria Orsoni, 24enne, originaria di Castelfranco e che ora risiedeva nel capoluogo della Marca. Nel ristorante dove 2 ragazzi lavoravano nessuno ha voglia di parlare, lo shock è troppo grande. Sotto shock anche Asolo, dove abitava la 53enne Dominga Orsato, la terza vittima dello schianto di Roncade. Ferito il 56enne che viaggiava al suo fianco, molto conosciuto nell'asolano per la sua attività nel settore del trasporto persone. Voglio esprimere le condoglianze a tutta la sua famiglia, a tutti i suoi amici, a tutti i suoi parenti, non solo a nome mio, ma a nome di tutta la città. Sono 4 le comunità sconvolte da quanto accaduto. Oltre a Roncade, dove si è consumata la tragedia, ci sono Asolo, San Biagio e Treviso, dove le 3 vittime vivevano, ricordate dal sindaco Mario Conto in un post su Facebook. Ho appreso con tristezza la notizia della morte in un terribile incidente stradale di Ludovico, Valeria e Dominga. Ora è il momento del silenzio e della preghiera. A nome della comunità porgo le più sentite condoglianze alle famiglie, scrive il primo cittadino di Treviso. Per la collega di San Biagio di Callalta, Valentina Pillon, sono ore difficili. Ieri sera era arrivata in via Valdrigo per portare la vicinanza dell'amministrazione alla famiglia di Dina Zanatta e poche ore più tardi è tornata nuovamente qui dalla famiglia Brunello per incontrare i genitori di Ludovico. È stata un'altra tragedia che va a sommarsi a quella di ieri, che ci lascia di nuovo senza parole, perché sapere che un giovane ragazzo ha perso la vita in un tragico incidente, nonostante tutto quello che si cerchi di fare per quanto riguarda la sicurezza stradale, davvero la nostra vicinanza a tutta la famiglia. E dunque restiamo a San Biagio di Callalta per tornare a parlare proprio della tragedia di Dina Zanatta che abbiamo raccontato proprio ieri. Si prospetta un'accusa di omicidio stradale per l'autista del tir che ha perso il blocco di cemento, i blocchi di cemento che hanno travolto la 76enne, ma si deve far luce anche sulle altre eventuali responsabilità, quindi ci potrebbero essere più indagati oltre all'autista del mezzo. È stato un sabato di indagini serrate per la polizia locale di San Biagio di Callalta sulla strada che porta a Cavriè, teatro dell'assurda tragedia costata la vita di Dina Zanatta. La 76enne è morta travolta da alcuni blocchi di cemento mentre stava rientrando a casa in sella alla sua bicicletta. Pezzi da 10 quintali ciascuno usati come contrappesi di una gru trasportata a sua volta da un bilico guidato da un 33enne trevigiano. Guidare il camion era il mio sogno da bambino e il mio sogno adesso è finito così, ha detto il giovane nell'immediatezza del dramma. Sotto shock, in ditta alla Cuzioli Maserada tutti lo descrivono come un lavoratore puntuale, attento e appassionato, ma per lui l'iscrizione sul registro degli indagati è scontata. L'ipotesi di reato è quella di omicidio stradale, i primi incartamenti sono già in procura, ma se la dinamica è chiara con la donna che non ha avuto alcuno scampo, meno il quadro delle responsabilità. A chi spettava assicurare quei blocchi di cemento alla gru e ancora potevano trovarsi in quel posto sospesi? La gru, va detto, di proprietà di un'altra ditta, la Edil Z. Si
Si tratta quindi di comporre l'esatta filiera delle competenze. Anche per questo allo stato attuale non si possono escludere ulteriori indagati oltre all'autista del mezzo. La verifica è anche documentale e a supporto della polizia locale c'è lo Spisal. Da chiarire poi i motivi che avrebbero portato la donna a non fermarsi di fronte all'invito dell'operaio del cantiere che precedeva il bilico a bordo di un pick-up. Probabile una incomprensione o forse la 76enne pensava di avere spazio sufficiente per passare nonostante la sede stradale stretta, ma questo certo non influisce sul quadro generale, con la scena dell'incidente ripresa e cristallizzata da un drone levato in volo dagli stessi agenti della locale subito dopo il sinistro. Ci saranno poi degli approfondimenti di natura amministrativa. Sì, sicuramente cercheremo di capire in quale modo si può intervenire. È vero che noi abbiamo un territorio molto esteso con tantissime stradine anche strette di campagna e quindi sarà sicuramente da attenzionare il passaggio di mezzi pesanti e soprattutto che quando passano siano in sicurezza, che questo è fondamentale per tutti. Sindaco che ha portato il cordoglio dell'intera comunità alla famiglia, ai 3 figli e al marito. La stavano aspettando a casa Dina, che spesso usava la bici per i suoi spostamenti. Una famiglia molto unita. Vivevano in simbiosi marito e moglie perché erano rimasti da soli qui. I figli erano tutti sposati, perciò 2 figli e un figlio, ma vivevano in simbiosi. Era una famiglia molto unita, molto legata tra di loro. Perciò questa è una tragedia che non riusciranno a risolvere così in breve tempo, in modo particolare il marito, insomma, ecco. Ma non è finita purtroppo, perché è morto Marco Zornio, il giovane, il 23enne, che il 18 maggio scorso aveva perso il controllo della sua moto a 9 di Vittorio Veneto lungo l'Alemagna, schiantandosi contro un'auto. Il 23enne di Conegliano è morto all'ospedale di Cafoncello dopo 3 settimane di agonia. Quel giorno Marco si trovava in sella alla moto di rientro da un giro nel Bellunese quando nel tardo pomeriggio un'utilitaria si era immessa sull'Alemagna senza accorgersi dell'arrivo del giovane che aveva la precedenza e tagliandogli di fatto la strada. Un violentissimo impatto a tal punto che l'Alemagna era stata chiusa al traffico. Le condizioni del giovane erano subito apparse grave, ricoverato d'urgenza. Non sono mai davvero migliorate queste sue condizioni e purtroppo in queste ore il suo cuore ha smesso di battere. Ancora gli incidenti, questa volta lungo il Terraglio, un automobilista che provoca un incidente e fugge. Erano circa le 19:30 quando ieri sera lungo il Terraglio, sulla strada che da Mogliano porta a Mestre, un'auto è finita nel fossato. Il conducente è stato aiutato a uscire dall'abitacolo, ma le sue condizioni non sarebbero gravi, anche se per precauzione è stato portato all'ospedale e sottoposto ad accertamenti. Secondo alcune testimonianze, sembra che l'auto all'altezza di via Marigliana se ne sia trovata di fronte un'altra che usciva da uno stop immettendosi sulla strada principale e facendo finire questa nel fossato, senza poi nemmeno fermarsi per prestare soccorso. Sul posto i carabinieri di Treviso che stanno cercando di rintracciare il pirata della strada. Importanti saranno le immagini delle telecamere di videosorveglianza. Tanti drammi e poi invece nel prossimo servizio vi raccontiamo di una storia che finisce bene, ma davvero per un soffio, una tragedia sfiorata ieri sera ad Asolo, dove un giovane è uscito di strada finendo con l'auto tra le acque del Muson dei Sassi in piena per il maltempo di quelle ore. Solo il coraggio di 2 carabinieri che si sono buttati nel fiume ha evitato il peggio. Sentite. Quando hai sentito la mano del carabiniere che ti prendeva, cosa hai provato? Ho baciato la mano. Io gli ho baciato la mano. Ha baciato le mani che l'hanno preso prima che la corrente del fiume se lo portasse via. Il 30enne Cristian Zilio deve la vita a questi 2 carabinieri che ieri notte sono intervenuti in questo tratto del Muson dei Sassi. Siamo verso le 23 in via del Maglio a Villa d'Asolo e Cristian sta tornando a casa dopo il lavoro alla guida della sua Range Rover. Sceglie di percorrere questa strada stretta e senza illuminazione. Da poco si è calmato un nubifragio e a lato il fiume è in piena. Appena la ruota ha toccato l'erba, la macchina mi ha proprio portato fuori. A questo punto il SUV si capovolge e sprofonda nel fiume con l'acqua che inizia ad entrare nell'abitacolo. Là ho visto la morte in faccia perché quando vedi l'acqua entrare non si respira più. Ho tentato di mantenere la calma, ho fatto un lungo sospiro. L'ha urlato tante volte non voglio morire, ha urlato forte.
Ci vuole veramente istinto, forza di volontà per uscire in quelle situazioni. Sì, un attimo riuscire a mantenere la calma, quei secondi mi sono bastati per almeno avere la lucidità di abbassare il finestrino, prendere un colpo d'aria e passare sotto. Pochi secondi prima che la corrente fortissima si portasse via l'auto. Era così forte l'acqua. Ma guardi, non ha portato via tutto, e anche una macchina da 15 quintali, trasportarla per quasi 1 chilometro vuol dire che la corrente era molto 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 forte. A quel punto l'istinto porta Christian a cercare un appiglio. Per fortuna ho trovato un ramo, perché il primo che avevo trovato si è spezzato e sono andato in giù ancora. Per fortuna ne ho trovato uno che sono riuscito ad appendermi e sono stato là in balia dell'acqua, della corrente. Ho urlato, che adesso non ho neanche più la voce, ho urlato come un forsennato, e per fortuna ci sono delle persone molto qualificate che mi hanno salvato la vita per l'ennesima volta. Li ringrazio, e li ringrazio tanto perché hanno rischiato la vita anche loro. Le urla di Christian vengono sentite da un residente che allerta i carabinieri di Asolo. Lì abbiamo sentito delle urla, delle richieste di aiuto, le abbiamo seguite addentrandoci nel buio e lì abbiamo trovato l'automobilista che era ancora in acqua. Con l'aiuto di una torcia siamo riusciti a individuarlo in acqua aggrappato a un ramo. Solo vedendo con la luce del giorno il percorso che hanno fatto i 2 carabinieri ci si rende conto della difficoltà del soccorso. Ma non c'è tempo per attendere rinforzi, così i 2 militi dell'Arma decidono di agire. Non potevamo aspettare altro tempo e quindi il primo a tuffarsi in acqua sono stato io, aggrappandomi a un ramo, e poi il mio collega, anche lui si è tuffato in acqua e siamo riusciti a portarlo su e a tirarlo in salvo. Arriva un'ambulanza che carica Christian con una spalla lussata per le botte e numerosi graffi in tutto il corpo, ma vivo, mentre i 2 carabinieri vengono portati all'asciutto dai colleghi giunti in rinforzo dalla stazione di Asolo. Oggi l'incontro voluto da Christian Zilio per ringraziare pubblicamente chi l'ha salvato. Vi ringrazio per la prontatezza, per il coraggio che avete avuto nel salvarmi la vita. Siete stati veramente degli eroi. Perché ci vuole tanto coraggio per buttarsi nel buio tra questi rami e finire nella corrente di un fiume in piena. Non avete avuto un po' di paura? Paura no, è il nostro dovere questo e quindi abbiamo pensato a salvare una vita umana. Davvero una storia incredibile, il grande coraggio di chi appunto ha messo a repentaglio la sua vita per salvarne un'altra. Ci sono riusciti. Un'auto che era appunto finita fuori strada anche sotto a causa del violento nubifragio che si era abbattuto in zona un po' in tutta la Marca. Ci sono aggiornamenti perché ci sono altri problemi di maltempo come era previsto anche in queste ore, sempre nelle stesse zone colpite ieri in tutta la Marca, problemi a Conegliano e San Vendemiano in queste ore, intense raffiche di vento e forte pioggia, temporali forti anche a Ponte della Priola e Colfosco di Susegana, dove si sono verificate anche interruzioni della corrente elettrica e ci sono segnalate anche delle bombe d'acqua in zona a Valdobbiadene. A Maser la corrente è saltata anche a causa della caduta di un albero in via Tiziano. Dunque c'è ancora problema di maltempo in queste ore, così come era stato praticamente 24 ore fa. Tra ieri sera e le prime ore del mattino oltre un centinaio di chiamate ai vigili del fuoco per il maltempo, l'Asolano, la Castellana, la Pedemontana del Grappa, ma anche Treviso città, la cintura urbana, Villorba, Casier, Casale sul Sile, Susegana e Spresiano. Noi siamo andati stamattina a vedere com'era la situazione proprio a Spresiano. Raggiungiamo l'assessore Mestriner mentre è ancora impegnato nel seguire i lavori di svuotamento del sottopassaggio che si trova alla fine di Via delle Fornaci, noto a tutti gli abitanti di Spresiano come sottopasso Fassa. Ieri sera in brevissimo tempo tra le 19:30 e le 20 è arrivato un fortissimo temporale con forti raffiche di vento e grandine. Ha colpito un po' tutto il paese e ha creato alcuni disagi. Grazie anche al supporto della Protezione Civile siamo intervenuti quasi subito. Pochi minuti di pioggia e grandine battente sono bastati per allagare il sottopasso. Tutte le strade convogliano l'acqua qui al sottopasso, ma in modo particolare ci sono dei grossi appezzamenti agricoli che, ahimè, convogliano tutta l'acqua in questa zona. Sottopassi allagati, cartelli divelti, vigneti piegati, alberi sradicati, garage invasi in pochi minuti da centimetri di acqua. Fa danno, tanto grandine, tanta sì, qui sì. E adesso guarda, ho cominciato su un pochettino.
Mi sono un attimo affacciato visto che c'era proprio alta, l'acqua alta, e poi è uscito il signore da qua fuori che lavora alla protezione civile, c'era un altro vicino e hanno chiamato insieme la protezione. Dopo un po' finalmente sono arrivati, però intanto tutti i signori del condominio si sono aiutati tra di loro ad alzare le grate e i tombini. E niente, poi da là l'acqua cominciava ad andare un po' giù, però siccome era tanto otturato proprio il tombino, niente, non continuava, cioè proprio continuava a restare acqua sulla rampa. E niente, poi è arrivata la protezione civile e con le pompe e i tubi hanno tirato tutto via. L'impatto del forte temporale ha lasciato tracce evidenti e danni che ancora si stanno calcolando. Nessun ferito, ma i disagi e la paura restano. Del temporale sì, e anche della grandine. Ma non si aspettava una cosa così? No. E come dicevamo, ci sono altri disagi nella Marca in queste ore, se ci saranno criticità ve la racconteremo. Torniamo ad Asolo per parlare ancora di viabilità, non di drammi ma di una buona notizia, cioè la inaugurazione della nuova rotatoria lungo la Marosticana e Caselle ad Asolo, che cancella uno dei punti neri proprio della viabilità della Marca. Sindaco col cappello alpino per il taglio del nastro della nuova rotatoria lungo la Marosticana ad Asolo. Un'opera importante per cancellare un altro dei punti neri della viabilità di Marca. È fondamentale per tutto il territorio dell'Asolano e della Pedemontana, perché in questo punto si incrociano due arterie stradali che sono importanti, con un flusso di oltre 12.000 veicoli al giorno. Io ricordo che in provincia negli ultimi 4 anni abbiamo messo a bando circa 18 milioni di euro e vedono 130 interventi su viabilità provinciale rispetto a quelli che potevano essere chiamati punti critici piuttosto che punti neri. Cantiere aperto il 12 ottobre, completato con un discreto anticipo, rende più sicura la confluenza tra la strada verso Riese e Castelfranco con quella da Bassano a Montebelluna. Madrina dell'evento la vicepresidente della regione e assessore alla viabilità Elisa De Berti. Negli ultimi 6 anni sono stati aperti quasi 650 cantieri di messa in sicurezza della viabilità. I maggiori interventi sono per rotonde e piste ciclabili. Oggi solo il numero di persone presenti a questa inaugurazione ti fa capire quanto era attesa e quanto fosse necessario questo intervento. Una rotatoria dal valore di 750.000 euro finanziati da Regione, Provincia e dal Comune di Asolo e benedetta da Monsignor Ilberio Andreatta, dove al centro ha trovato spazio una scultura in metallo dedicata alle penne nere, facendo diventare la rotatoria della Tavernetta la rotonda degli alpini. È un significare l'alpinità in un territorio alpino per eccellenza, di fronte al Monte Grappa. Un monumento agli alpini che però non ha dimenticato i muli. Significa storia, ricordare, portare avanti quei simboli che ci uniscono durante la vita militare che abbiamo passato assieme e che rafforza proprio l'amicizia e la sicurezza, perché dove va il mulo va anche l'alpino e viceversa. Pochi istanti di pubblicità, poi ancora in diretta. Rieccoci in diretta il telegiornale di Treviso, ripartiamo proprio dal capoluogo dove continua l'operazione Quartieri Sicuri promossi dalla Polizia Locale di Treviso. In questi giorni i controlli si sono concentrati su Viale Francia dove sono intervenute 3 pattuglie insieme all'unità cinofila. Gli accertamenti hanno riguardato le aree di pertinenza condominiali, il parco pubblico e il negozio presente nelle vicinanze. Nei giardinetti sono stati trovati del cane antidroga Luke, alcuni grammi di stupefacente nascosti sotto alcune piante. In totale gli agenti hanno identificato una decina di persone della zona. A tenere banco però in città, ma non solo in città, c'è anche la questione, l'abbiamo raccontata in questi giorni, dell'aumento delle tariffe MOM ed è partita proprio questa mattina l'annunciata raccolta firme promossa da Coalizione Civica. Porteremo queste firme al sindaco di Treviso, al presidente di Mobilità di Marca e al presidente della regione entro la fine di giugno, perché vogliamo che l'aumento previsto per l'inizio di luglio venga revocato. Un aumento del 33% che andrà a gravare sui bilanci delle famiglie, già duramente provate dal peso dell'inflazione. Una misura insostenibile che non può pesare sui cittadini e sulle famiglie. Variazioni di prezzo che l'opposizione considera il primo regalo da parte della nuova Giunta Conte. Questo regalo arriva da Mobilità di Marca e dal Comune di Treviso e dagli altri comuni coinvolti in questa società a seguito di un innegabile aumento di costi che il trasporto pubblico ha subito. Ma il problema è che questo aumento di costi non va riversato
sugli utenti. Raccolta firme che va a sostenere le richieste che Coalizione Civica pone al Comune, alla Provincia e alla Regione Veneto. Il Comune e la Regione devono assumere un atteggiamento diverso nei confronti del trasporto pubblico urbano rispetto a quello che hanno avuto finora. Non possono limitarsi a gestire l'esistente, devono chiedere che ci siano maggiori stanziamenti, la Regione per prima deve stanziare più fondi perché appunto gli aumenti di costi non si riversino sui cittadini. Vogliamo un trasporto pubblico sostenibile per le tasche dei cittadini e sostenibile per l'ambiente, con il rinnovo del parco mezzi con mezzi non inquinanti. Per tutto questo servono fondi e serve che le istituzioni si muovano per ottenerli, anche dal governo nazionale. E poi nella politica anche a Treviso continua a tenere banco la corsa alla segreteria regionale della Lega, prevista forse per la fine della prossima settimana. Si parlava del 25 o del 24 di giugno addirittura. Bisognerà capire se poi verrà confermata questa data che lo stesso Gian Antonio D'Arè, proprio ospite a Ringa, aveva rivelato come data possibile qualche giorno fa. È comunque una corsa che continua a portare con sé le polemiche per le espulsioni contestate e non solo. Sono polemiche che non piacciono al volto storico della Lega in città. Vedo una corsa sfrenata verso cariche politiche romane nel Veneto, per cui io mi dissocio. Come al solito non usa mezzi termini Giancarlo Gentilini per commentare quello che sta succedendo nella Lega del Veneto. Lo sceriffo si dissocia da quello che definisce un triste teatrino tutto imperniato sul potere anziché sul servizio al partito. Sono dispiaciuto perché la Lega è sempre stata quella che ha portato avanti l'amore verso la città e verso i cittadini e molto meno la politica. Considerazioni mentre si fa sempre più aspra la corsa alla segreteria regionale, con attacchi incrociati che confermano una netta spaccatura tra frazioni incarnate da volti come Roberto Marcato, Alberto Stefani e Franco Manzato. Non dibattito costruttivo, sottolinea Gentilini, ma polemiche e non solo, che rischiano di screditare la Lega agli occhi degli stessi elettori. E a chi suggerisce un candidato super partes come Giampaolo Gobbo, Gentilini risponde secco. Paolo Gobbo ha fatto la sua storia come Gentilini. Io ho bisogno di gente nuova che abbracci il credo della Lega Nord: Dio, patria e famiglia, ordine, disciplina, rispetto alle leggi, prima gli altri e dopo che altri. E la polemica politica arriva anche nell'ultimo giorno di scuola, anche oggi come ieri, ultimo giorno di scuola per tanti studenti trevigiani, e a Castello di Godego esplode proprio la polemica dopo che i bambini delle scuole elementari hanno intonato Bella Ciao. Canzone inopportuna tuona il sindaco, che dice come se chiedessi di cantare Faccetta Nera, e il sindaco chiede anche un incontro chiarificatore alla dirigente scolastica. Bella ciao, bella ciao. Sono rimasto anch'io basito nel momento in cui sono partiti i bambini intonando questa canzone. Anch'io la trovo fuori luogo. Dice di essere rimasto di stucco insieme ad altri genitori il sindaco di Castello di Godego Diego Parisotto, anche lui presente alla cerimonia di fine anno alle scuole elementari del paese. Il copione è quello classico fra recite e musica, ma per il primo cittadino in quota Fratelli d'Italia quella canzone simbolo della resistenza non doveva essere cantata, troppo ideologizzata, troppo divisiva. Non è che io il prossimo anno dico ai bambini di cantare la canzone di Faccetta Nera. Faccio per dire, cioè ci sono delle canzoni che in qualche modo hanno, per forza di cose, non un vestito, però hanno un significato più particolare rispetto a una canzone magari tradizionale, ecco, questo voglio dire. Con Parisotto si schierano altri esponenti di Fratelli d'Italia della Castellana per quello che ha tutta l'aria di diventare un caso. Assistiamo ancora una volta, purtroppo, a un tentativo di indottrinamento dei più piccoli.
concretizzato tra l'altro in un luogo come la scuola, che dovrebbe essere dedicato solo allo studio, alla crescita, all'educazione. L'anno scorso Bella Ciao era già stata intonata, racconta sempre il sindaco. Da quel che mi ricordo io sì, la canzone era stata intonata e io verbalmente avevo fatto notare questo aspetto alle persone preposte all'interno della scuola. Credo che nei prossimi giorni cercherò di avere un incontro con la dirigente scolastica per avere dei chiarimenti e cercherò di capire che tipo di interventi poter fare perché questa cosa qui non capiti più, insomma. Dibattito aperto e polemica destinata evidentemente a continuare. Noi lasciamo le polemiche e parliamo di solidarietà, perché a Venezia c'è stato il primo festival regionale degli Empori di solidarietà del Veneto e c'era a guidare questo incontro importante la nostra Mirella Tuzzato. Decine di realtà con migliaia di volontari che hanno aiutato e aiutano decine di migliaia di persone in difficoltà. Negli ultimi anni in Veneto la rete degli Empori della solidarietà è cresciuta in maniera esponenziale. Nel 2015 ne facevano parte solo 7, oggi sono 28 e per la prima volta in assoluto si sono ritrovati a Venezia per il proprio primo festival. San Francesco diceva tutti uniti, uno per tutto donare, è la prima volta che 28 Empori solidali si conoscono, cercano anche di scambiarsi delle idee, chi fa cosa, quanti siamo, dove operiamo, e questo lo trovo molto importante perché senza rete non vai da nessuna parte. Trovarci insieme vuol dire condividere quello che stiamo facendo, ma soprattutto poter fare dei progetti mirati, soprattutto in grande, perché si possa divulgare sempre di più l'aiuto, evitare lo spreco e tutte queste risorse che secondo noi condivise potrebbero dare molto molto di più. Grazie agli Empori, gli sprechi alimentari e non solo si trasformano in risorse da distribuire alle persone che ne hanno necessità, in un'ottica in cui la gioia che si prova a donare diventa un regalo a se stessi, in un ambito di solidarietà che anche aiuto al reinserimento sociale. Noi proprio per definizione dobbiamo dare alle persone che aiutiamo tutti gli strumenti per uscire dalla povertà in cui sono, che naturalmente ci sono vari tipi di povertà, c'è povertà economica, povertà culturale, insomma tutte le povertà che si approcciano, diciamo, alla nostra realtà. Noi proprio per definizione li aiutiamo ad uscire e a reinserirsi in quello che è la società, il sociale. Il punto di partenza è questo, arrivare e creare lavoro per queste persone, dare dignità a queste persone, creare veramente una vita diversa, un modo di operare diverso, specialmente coinvolgendo i giovani. Abbiamo visto con questo progetto importante dell'acquaponica per gli orti sociali l'importanza di dare ascolto a questi giovani che forse sono più illuminati e sanno veramente centrare l'obiettivo più di noi. Intanto mancano 3 giorni alla festa di Sant'Antonio, ve lo ricordo, sarà un martedì speciale per Media Nord-Est, su Rete Veneti ci sarà una non stop dalla mattina fino alla sera per raccontare questa festa, su Antenna 3 tanti collegamenti nel corso della giornata, tantissimi pellegrini oggi in Basilica anche dalla Marca. Molti oggi fuori dalla Basilica hanno acquistato il pane del Santo, il cui ricavato è destinato alle popolazioni alluvionate dell'Emilia-Romagna, centinaia i pellegrini già arrivati a Padova per la festa del Santo. Il gruppo nostro è partito da Monselice alle 4 di questa mattina e poi abbiamo fatto questa tappa lunga e a mezza via ci siamo uniti noi al gruppo, poi un altro Rosario fino ad arrivare. Esatto. E lo fate ogni anno in vista di Sant'Antonio? Lo facciamo tutti gli anni in vista di Sant'Antonio. Da dove venite? Da Milano. E siete molto devoti a Sant'Antonio? Tanto, tanto. E quindi siete venuti qui per la festa del 13 giugno? Sì, noi puntualmente ogni anno veniamo qua, puntualmente, sì, perché è un voto che ha fatto i miei genitori. Da Napoli. Siete devoti a Sant'Antonio? Certo. Siete qui per la festa del 13 giugno? Siamo qui per una cosa di salute. Ho mio cognato in ospedale che è stato trapiantato ai polmoni. E quindi pregate Sant'Antonio? Certo. Da dove venite? Dalla provincia di Bari. Siete pellegrini di Sant'Antonio? No, siamo venuti qua, però veniamo sempre a Sant'Antonio. Tantissimi, anche gli stranieri. Where are you from? From Norway. De la France, oui. Where are you from? Sant'Antonio. Sì, conosco Sant'Antonio. Lui fa ritrovare le cose perdute. Lost things.
Yes. Manca davvero poco alla finalissima di Istanbul, Inter-Manchester City, la finale di Champions League. Allora noi stamattina siamo andati a vedere come si preparava uno degli Interclub più importanti del Veneto e della Marca. Tu sei quanto di Milano, quello stemma sopra il cuore, rappresenta il primo amore. Il nostro DNA, il nostro minimo comune denominatore è quello di stare assieme e stasera saremo tantissimi e sarà una festa appunto per questo, perché alla passione non c'è costo per la passione. Saranno circa un centinaio questa sera i tifosi dell'Inter per vedere la loro squadra del cuore disputare la finale di Champions contro il Manchester City. Da Istanbul a Ponzano Veneto, chi non è riuscito a partire per seguire la beneamata ha organizzato questo momento di condivisione e gioia. Ho dato vita a questo club e è nato da una persona che non c'è più, che si chiama Adriano, che ringraziamo, che portiamo sempre con noi. E niente, noi ci ritroviamo qui per stare insieme, per vivere l'Inter e per divertirci, per creare un gruppo di amici che vivono serenamente una passione. Questa sera un'importante partita, ve l'aspettavate di arrivare fino ad Istanbul in finale? Sinceramente no, però sono contentissima perché so che i ragazzi comunque vada daranno il massimo. Pronostico? Diciamo che l'unico pronostico che posso fare è quello dell'accostamento ad aver già vinto un campionato, una finale europea qui con l'Italia, e quindi incrociamo le dita e tutto il resto. Per tutti quei chilometri che ho fatto per te, internazionale devi vincere. La gente che ama soltanto te. E noi adesso andiamo nel Bellunese. E partiamo dalla cronaca con le piogge forti e insistenti degli ultimi giorni che hanno rimesso in moto la colata di fango e detriti in località Andric di Vallada Gordina, isolando 2 frazioni per tutta la mattinata. Le immagini che vi mostriamo arrivano da Radio Più. Il materiale è già stato rimosso, ma la situazione è diventata insostenibile, afferma il sindaco di Vallada Gordina Fabio Lucchetta, che ha richiesto l'intervento degli enti superiori per il consolidamento del fronte franoso, perché la disponibilità di cassa del piccolo comune non sono sufficienti a farvi fronte. Il sindaco Lucchetta aggiunge: i lavori post vaia non sono stati sufficienti a limitare il disagio e c'è ancora da fare nel nostro territorio. E si è conclusa positivamente la gara per l'affidamento in concessione degli impianti del Nevegal. La stazione unica appaltante di Vicenza ha pubblicato le valutazioni della commissione che ha giudicato vantaggiosa l'offerta presentata da Dolomiti Stradali in raggruppamento temporaneo con Nevegal 2021. Svolta decisiva per il Colle di Belluno, Dolomiti Stradale in raggruppamento temporaneo d'impresa con Nevegal 2021 si sono aggiudicati la gara per l'affidamento in concessione degli impianti di risalita del Nevegal. La commissione della stazione unica appaltante di Vicenza ha valutato positivamente sia l'offerta tecnica che quella economica, che offre un ribasso dell'1% sull'importo a base d'asta che superava di poco i 94.000 euro. La soddisfazione dei neoconcessionari è pari a quella del Comune di Belluno, un risultato importante che centra uno degli obiettivi programmatici dell'amministrazione De Pellegrin, commenta l'assessore Franco Roccon. Come un parto, no? 9 mesi per mettere fuori un bando, lavorarci su, costruire, togliere tutte le difficoltà che c'erano, non è stato semplice, lo garantisco. Siamo riusciti a dare una svolta, a girare pagina. Un passaggio che richiederà investimenti e la Regione a tal proposito ha dato la sua disponibilità. La condizio sine qua non era il passaggio degli impianti sotto l'ala pubblica. Dopo la deroga chiesta e ottenuta la scorsa settimana, l'ultimo atto ufficiale sarà definito entro i primi giorni di luglio. Obiettivo dichiarato: far tornare a risplendere il Nevegal per 365 giorni all'anno, con un progetto ad ampio respiro condiviso con la Marca Trevigiana, anche grazie a previsioni di evoluzioni di clima decisamente favorevoli. La panoramica dell'Europa, su una cartina dell'Europa sulle ricadute del clima nel 2050, vede solo la provincia di Belluno all'interno di un fattore climatico che sarà al pari di questo. Gli altri hanno tutti conseguenze molto più pregnanti. Quindi cosa vuol dire? Che la provincia di Belluno sarà un forte richiamo per chi vuole nell'estivo avere ovviamente un clima diverso e in inverno avere della neve che altri non hanno.
E intanto fa ancora discutere il villaggio olimpico di Cortina 2026, il giorno dopo il no a Fiames di CGIL e CISL-UIL, l'abbiamo raccontato ieri. Il presidente della provincia di Belluno, Roberto Paltrin, torna sul tema, confermando il sostegno della candidatura della vecchia colonia ENI di Borca di Cadore. Le Olimpiadi invernali 2026 sono un'occasione importante per il territorio, ha detto Paltrin, e sono chiamate a lasciare un'eredità alla nostra montagna. Per questo sarebbe importante che nel piano delle opere olimpiche venisse inserita anche la rigenerazione della colonia con un accordo di valorizzazione a uso pubblico di un complesso che oggi è di proprietà privata. E adesso parliamo della donata triveneta degli alpini di Belluno, con l'inaugurazione di una mostra documentale e fotografica dedicata al Vajont. Si è aperto oggi il programma delle manifestazioni che dureranno fino allo sfilamento, alla sfilata di domenica 18, che attraverserà le vie e le piazze di Belluno e che Antena 3, come sempre, seguirà in diretta. Un'onda di solidarietà, una mostra che è l'ennesima testimonianza di amore degli alpini nei confronti delle vittime della tragedia del Vajont e dei loro familiari nel 60° del disastro. In occasione del raduno delle sezioni del Triveneto dell'Associazione Nazionale Alpini a Palazzo Bembo, quei giorni drammatici li si è voluti ricordare così. Quello è stata la tappa iniziale di un percorso che come alpini a seguire poi con l'alluvione del 66 e istituzionalizzata nel terremoto del 76 dalla loro ministro Zamberletti, siamo diventati la moderna protezione civile. Però l'onda di solidarietà, come l'abbiamo intitolata la nostra mostra, parte proprio da quell'intervento che non solo gli alpini del Settimo, ma anche tutti gli alpini in congedo hanno voluto testimoniare e presenziare con la propria opera in quel delicato momento. Una mostra resa possibile da vari soggetti longaronesi, quali il Comune, la Proloco di Longarone, con materiali provenienti dal Museo Longarone Vajont Attimi di Storia, la Fondazione Vajont, l'Agenzia Fotografica Zanfroni e il Museo del 7° Reggimento Alpini. Per la città, per l'amministrazione, per tutti noi come cittadini, prima ancora che come amministratori, è un onore avere gli alpini qui a celebrare anche una mostra importante nel 60° dal Vajont, dove gli alpini hanno dato prova eroica del loro spirito di sacrificio, e quindi non possiamo che plaudire a questa iniziativa ed essere felici e appunto onorati di averli qui. Ed è tutto per questo telegiornale, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. L'alta pressione fa fatica a consolidarsi sull'Italia e quindi proseguiranno giornate all'insegna della variabilità. Il dettaglio di domenica 11 giugno. Sul Veneto avremo schiarite anche ampie, verso pomeriggio però locali annuvolamenti con precipitazioni sui monti, localmente fin verso le pianure limitrofe, ma insomma si tratterà di episodi temporaleschi in linea con la stagione. Temperature stazionarie minime tra 16 e 18 gradi, massime tra 25 e 29 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso tanto sole, cielo in genere poco nuvoloso. Sarà probabile qualche addensamento sui rilievi al pomeriggio con isolati piovaschi. Temperature minime sui 16-19 gradi, massime sui 27-29 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo un'alternanza di sole e nubi con temporali sparsi. Temperature minime intorno ai 16-19 gradi, massime sui 28-29 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.